La storia siamo noi Questo silenzio così duro da masticare Però la storia non si ferma davvero davanti a un portone La storia entra dentro le stanze e le brucia La storia dà torto e dà ragione La storia siamo noi Siamo noi che scriviamo le lettere Siamo noi che abbiamo tutto da vincere Tutto da perdere E poi la gente Perché la gente che fa la storia Quando si tratta di scegliere e di andare Che la ritrovi tutta con gli occhi aperti Che sanno benissimo cosa fare Quelli che hanno letto un milione di libri E quelli che non sanno nemmeno parlare Ed è per questo che la storia dà i brividi Perché nessuno la può fermare La storia siamo noi Siamo noi padri e figli La storia non passa la mano La storia siamo noi Siamo noi Siamo noi questo piatto di grano La storia siamo noi La storia siamo noi Grazie a tutti Grazie a tutti.